Vi presento ScioltaSol, vi presento noi, siamo a Firenze Siamo a Firenze E infatti è venuto il solo a trovarci Buon sole sciolto Qui sono gli stabilimenti E eccomi, io sono qua al mare Eccoci qua E ora mi faccio il bagno Avvicinati Buon messo E io mi faccio quest'acqua salata, bellissima e pulissima Insieme a tutti Sono stato attenti però a non ingerire l'acqua C'erano i miei mani che il giorno perdi l'acqua salata tutto il giorno E poi l'ho sempre sentito Pensiamo ancora presto Presto e buon sole Siamo qui a Lavagna Chi viaggia per il mondo impara a vivere Nuove esperienze, nuove avventure, nuove amicizie E soprattutto conosci il gusto della vita Invece di rinchiudersi dentro casa In Liguria E guardate il paradosso Qui invece c'è il mare accanto alla stazione Incredibile ma vero E guardate il contatto alla stazione E' un bambino E' un bambino E' un bambino E' un bambino Grazie a tutti. Grazie a tutti. E poi mangeremo il pesce, tutti insieme. E la stazione insieme. Certe cose non le capisco neanche io di me stessa, perché le capisco in un altro modo, con il cuore. Il mare e la stazione. Bravizio. Inizio, ora inizia. C'è un principio di magia, fra gli ostacoli del cuore. Mi si attacca volentieri. È una sera che non muore. È una notte da scartare, come un pacco di Natale. C'è un principio di ironia, fra il tenere coccolati i pensieri più segreti. E trovarli già svelati, e a parlare ero io. Sono io che l'ho prestati. Quante cose che non sai di me, quante cose che non puoi sapere. Quante cose da portare, nel viaggio insieme. C'è un principio di ironia, fra gli ostacoli del cuore. Mi sto voglio meritare, però non sempre guardo il mare. È una notte da frasigare, un ridicolo pensiero. Quante cose che non sai di me, quante cose che non puoi sapere. Quante cose da portare, nel viaggio insieme. Quante cose che non sai di me, quante cose che non meritare. Quante cose da portare, nel viaggio insieme. Ed eccoci qua, siamo ad Arezzo. Questa è la stazione di Arezzo. E buon essere sciolto, alla prossima.